Siamo nei primi anni '80 e la scena musicale è incandescente grazie alla recente esplosione del punk e alla nuova ondata della New Wave of British Heavy Metal. In quel contesto, influenzato da gruppi come i Sex Pistols, i Judas Priest, i Misfits, i Motörhead, i Ramones, gli Iron Maiden, i Venom e molte altre decine di band, negli Stati Uniti, più precisamente in California, prende vita il thrash metal. E tra i precursori di questo nuovo genere ci sono loro, i Megadeth. Dave Mustaine formò la band, dopo essere stato cacciato dai Metallica l'11 aprile del 1983, poco prima delle registrazioni del loro album di debutto Kill 'Em All. Il peso di quel gesto, derivante da conflitti interni con il resto dei suoi compagni, fu amplificato dal fatto che il talentuoso chitarrista aveva contribuito in modo significativo al repertorio della band. Basti pensare che 4 delle 7 canzoni nel demo No Life Till Leather, The Mechanics, Phantom Lord, Metal Militia e Jump in the Fire, pubblicate poi contro la sua volontà anche su Kill 'Em All, erano state scritte da lui, ad eccezione di alcuni testi che portavano la firma di James Hetfield. E così, dopo essere stato svegliato dai suoi oramai ex compagni di band e portato alla stazione dei bus con un biglietto di solo andata per Los Angeles, già durante il viaggio di ritorno sul pullman, Mustaine, evidentemente infuriato, leggendo un articolo su una rivista sulle conseguenze di un'esplosione atomica, trovò l'ispirazione per il titolo di quella che sarebbe stata una delle sue prime future canzoni. Megadeth. Tornato a Los Angeles, insieme al cantante Lord Kane, al chitarrista Robbie McKinney e al bassista Matt Kisselstein, e senza ancora un batterista, Mustaine formò la band dal nome Fallen Angels. Con questa formazione scrisse appunto la canzone Megadeth, che in seguito diventò il pezzo rinominato Set the World Afire e Devil's Island. Tuttavia sia McKinney che Kisselstein lasciarono presto il gruppo, facendo spazio al bassista David Ellefson e al suo amico chitarrista Greg Handewitt, incontrati da Mustaine nel giugno del 1983. E con l'aggiunta di Dijon Carruthers alla batteria e con il consiglio di Lord Kane di cambiare il nome della band da Fallen Angels in Megadeth, si consolidò quella che sarebbe stata la prima formazione ufficiale della band. Dopo alcune settimane di prove, però, Lawrence Kane lasciò la band e al suo posto entrò un certo Billy Bonds che, colpevole di presentarsi un giorno con un trucco in pieno stile glam rock, venne cacciato quasi subito dalla band. A quel punto, su consiglio anche di Ellefson, Mustaine decise di assumere anche il ruolo di cantante. Successivamente anche Handewitt e Carruthers lasciarono il gruppo. Alcune indiscrezioni suggeriscono che Handewitt venne allontanato per colpa delle sue calvizie. Al loro posto entrò il batterista Lee Rausch e alla seconda chitarra Kerry King, quest'ultimo già membro degli Slayer, e con i nuovi membri nella band. I Megadeth debuttarono dal vivo il 17 febbraio 1984 presso il locale Ruthie's Inn a Berkeley, in California. Nell'aprile dello stesso anno, dopo alcune esibizioni sempre al Ruthie's Inn e anche allo Stone di San Francisco e al Keystone di Palo Alto, sia King che Rauch lasciarono la band. Quest'ultimo venne sostituito da Gar Samuelson, batterista jazz, con il quale verrà registrato durante l'estate presso gli Hitman Studios a Hollywood, un demo tape di 3 tracce chiamato Last Rites. Di lì a poco si unì alla band anche Chris Poland, chitarrista che aveva già suonato con Samuelson nei New Yorkers. E, con questa formazione, i Megadeth pubblicarono il loro primo lavoro ufficiale, Killing Is My Business, and Business Is Good, segnando l'inizio della loro carriera discografica. La Combat Records stanziò circa $8.000 come budget per la pubblicazione dell'album. Tuttavia, come riferì lo stesso Mustaine, gran parte di quei soldi finì in droga a causa delle dipendenze dall'eroina di Gar e Chris. Il budget limitato influenzò inevitabilmente la produzione dell'album, ma nonostante ciò, il disco ricevette ottime recensioni e una risposta estremamente positiva da parte del pubblico. Anche se pubblicato 2 anni dopo album fondamentali come Kill 'Em All dei Metallica, dove, come abbiamo già visto, Mustaine lasciò il suo grande contributo, e Show No Mercy degli Slayer, e un anno dopo Fistful of Metal degli Anthrax, Killing Is My Business portò immediatamente i Megadeth, insieme alle band qui citate, in cima al panorama del thrash metal americano. Un mix eccezionale di elementi grezzi, veloci, tecnici e aggressivi, che spaziano dalle tracce di puro thrash come Rattlehead e la title track, fino agli assoli virtuosi e riff complessi come quelli presenti in Chosen Ones, The Skull Beneath the Skin e Looking Down the Cross. La toccata e fuga in re minore di Bach al piano di Last Rites Love to Death, che introduce uno dei riff più frenetici dell'album, e la controversa cover di These Boots Are Made for Walking,
di Lee Hazelwood e registrata da Nancy Sinatra, che con il testo modificato da Mustaine causò non pochi problemi legali e censure. Per finire poi con Mechanics, originariamente composta da Dave durante il periodo del suo primo gruppo chiamato Panic, ancor prima di entrare nei Metallica, e che fu successivamente adattata da questi ultimi e inclusa nell'album Kill 'Em All, con il nuovo titolo The Four Horsemen. L'album ha segnato anche la creazione di Vic Rattlehead, il caratteristico personaggio che avrebbe adornato le copertine dei primi 4 album dei Megadeth. Sebbene Mustaine avesse personalmente realizzato la bozza del disegno, la Combat Records, cercando di risparmiare sul budget, incaricò uno scultore che Mustaine stesso definì apertamente di merda. Il risultato del lavoro dell'artista non corrispose alle aspettative del gruppo, e la foto della scultura finì per essere pubblicata sulla copertina dell'album, suscitando il disappunto di Mustaine e del resto del gruppo. Durante il tour successivo, una delle sfide più grandi fu quella di gestire le dipendenze dalla droga dei membri della band, Chris Poland e Gar Samuelson. Entrambi erano conosciuti per il loro consumo eccessivo di droghe, il che portava spesso a comportamenti poco professionali, come assenze prolungate e ritardi. In quel tour, tra l'altro, lo stesso Poland decise di lasciare improvvisamente la band per poi tornare poco dopo. In quel breve frangente venne sostituito dal chitarrista Mike Albert. Nonostante ciò, è comunque essenziale riconoscere il formidabile lavoro svolto dai due musicisti, il cui contributo ha giocato un ruolo fondamentale nel plasmare il suono e l'identità dei Megadeth durante questo periodo cruciale della loro carriera. Pur provenendo da un background musicale prevalentemente jazz, sia Samuelson che Poland dimostrarono un'eccezionale abilità nel saper adattare il loro stile al genere thrash metal. Tutto questo divenne ancor più evidente nel successivo album capolavoro della band, Peace Sells, But Who's Buying? Il disco in questione è un autentico manifesto del thrash metal, e tra le sue pietre miliari più iconiche, punto di riferimento imprescindibile per gli appassionati della musica metal di ogni generazione. L'album, pubblicato il 19 settembre 1986 dalla Capitol Records, è ancora oggi considerato da molti il loro miglior lavoro di sempre, e per alcuni, addirittura, il miglior disco thrash metal di tutti i tempi. I quasi 4 minuti di Wake Up Dead, la canzone di apertura dell'album, con i suoi riff graffianti e ben 3 assoli, anticipano in modo impeccabile l'energia e l'intensità che caratterizzeranno l'intero disco. La maestria tecnica dei musicisti è evidente in ogni traccia, da Peace Sells a Devil's Island, quest'ultima scritta ai tempi dei Fallen Angels, fino a Bad Omen. Il duo Mustaine e Poland alle chitarre incarna un mix di velocità e precisione, al limite della perfezione. Così come i giri di basso di Ellefson e i ritmi frenetici e incalzanti di Gar Samuelson, che con la sua performance entrerà di diritto nella lista dei batteristi più talentuosi del genere. Nell'album c'è anche spazio per una versione metal di I Ain't Superstitious di Willie Dixon, che vede come protagonista indiscusso l'assolo di Poland, e poi Good Morning Black Friday, che si apre con un arpeggio ipnotico e un ritmo deliberatamente più lento, per poi sfociare e concludersi con un tempo sempre più travolgente. E ancora The Conjuring, con le sue linee di basso potenti e incisive, e un riff centrale che, da solo, merita l'ascolto dell'intero album. Infine, My Last Words, che sembra quasi un tributo in grande stile all'influenza di Judas Priest e Motorhead. Per la copertina dell'album fu contattato l'artista Edward Repka, che in seguito realizzò anche disegni per altre band, tra cui Misfits e Death. Nella cover, Vic venne raffigurato nelle vesti di un agente immobiliare, pronto a vendere un fatiscente edificio delle Nazioni Unite, con un'atmosfera da fuga da New York in un post-olocausto nucleare. In alcune versioni in vinile, al posto del cartello For Sale, venne stampata la scritta Vic Realtors. L'imminente tour di supporto all'album riscosse un grande successo, ma allo stesso tempo si accentuarono anche i problemi legati alla gestione di Poland e Samuelson. Oltre ai continui ritardi e alle frequenti assenze alle prove, incontri, concerti o sessioni fotografiche, resta iconica la foto scattata durante uno shooting in cui Samuelson non si presentò, e al suo posto venne immortalato un pupazzo di un dinosauro con le bacchette in mano. Si aggiunsero anche alcune indiscrezioni riguardanti la vendita da parte di Poland di alcuni equipaggiamenti della band al fine di raccimolare soldi per acquistare stupefacenti. In questa situazione, nonostante il loro innegabile talento, Mustaine prese la decisione di licenziare entrambi. La droga però, in quel periodo era diventata un'abitudine anche per il carismatico leader della band e del suo fedele bassista. Tanto che alcuni rumors dicono che durante le ricerche di un nuovo batterista e chitarrista, Dave Lombardo degli Slayer rifiutò l'offerta di unirsi ai Megadeth proprio a causa della dipendenza della band dagli stupefacenti. A differenza invece,
di un altro giovane chitarrista che viveva nello stesso quartiere di Mustaine e che iniziò a frequentarlo proprio in virtù di quel vizio comune. Slash dei Guns N' Roses. Già, proprio lui, ancora lontano dal pubblicare Appetite for Destruction, con quella che diventerà una delle band più famose del mondo, Slash non solo frequentò la casa di Mustaine, ma trascorse molte ore a suonare e scrivere riff con lui e David Ellefson, arrivando persino vicino a unirsi ai Megadeth. Alla fine, nella band entrarono Chuck Beller, il tecnico della batteria dell'uscente Gar Samuelson, e Jay Reynolds. Tuttavia, Reynolds venne quasi immediatamente sostituito dal suo insegnante di chitarra, Jeff Young. Le registrazioni del nuovo album, secondo i ricordi di Mustaine e Ellefson, furono un disastro. Ero in uno stato confuso riguardo alla mia dipendenza dalla droga. Volevo liberarmi, non volevo liberarmi, volevo liberarmi, non volevo liberarmi, ricordò Mustaine. Inoltre, sempre durante le registrazioni, ci fu anche il licenziamento del producer Paul Lani, quando Mustaine lo trovò a dare da mangiare delle mele a un cervo, anziché lavorare sul disco. Lo stesso Ellefson, ricordando quel periodo, disse: «Tutto nel disco era troppo affrettato. Avevamo un programma irrealistico da rispettare, e, a dire il vero, la formazione della band non era proprio quella giusta. Né Chuck né Jeff si sono adattati così bene. Questo non vuol dire che non siano bravi musicisti, ma non per i Megadeth. Per me, So Far, So Good, è stato un passo indietro per noi». In realtà però, una volta pubblicato, il 19 gennaio del 1988, So Far, So Good, So What, ricevette buone recensioni, tanto da vendere 400.000 copie nel primo mese e diventare successivamente disco di platino e l'album più venduto della band fino a quel momento. Into the Lungs of Hell è la canzone strumentale che apre le danze e che anticipa la grezza ed energica Set the World Afire, la prima canzone che Mustaine compose dopo essere stato cacciato dai Metallica e che in origine venne intitolata proprio Megadeth, nome cambiato poi per ovvi motivi. Il terzo brano, Anarchy in the UK, cover della celebre canzone dei Sex Pistols, dove tra l'altro alla chitarra, insieme ai Megadeth, troviamo Steve Jones, lo storico chitarrista della band punk inglese. Nel testo Mustaine sbagliò le parole e anziché Another Council Tenancy, cantò il verso Cunt-like Tendencies. In My Darkest Hour è ancora oggi considerata una delle migliori composizioni della band. Mustaine scrisse la canzone il giorno in cui venne a sapere della morte di Cliff Burton, il bassista dei Metallica, avvenuta in un incidente stradale nel 1986, durante il tour in supporto a Master of Puppets. La canzone è stata dedicata a lui, ma il testo sembrerebbe sia riferito alla sua ex Maria. Mary Jane e 502 altri due brani classici dell'album, con i loro cambi di tempo e assoli virtuosi. Poi Liar, il brano presumibilmente dedicato all'ex membro del gruppo Chris Poland, accusato di aver venduto parti della strumentazione della band in cambio di eroina. E la conclusiva Hook in Mouth, che risuona con le sue chiare influenze dei Venom, e che Mustaine utilizza come piattaforma di protesta per la libertà di parola. Il tour che seguì alla pubblicazione dell'album venne inevitabilmente compromesso dai problemi legati alla droga della band. Le difficoltà raggiunsero un punto critico durante le date australiane, tanto che alcune vennero cancellate e i Megadeth furono costretti a fare ritorno a Los Angeles. Nel 1989, sia Young che Beller vennero licenziati. Alla batteria venne ingaggiato Nick Menza, già drum tech di Beller, mentre alla chitarra, dopo alcune opzioni tra cui Dimebag Darrell dei Pantera, il quale però richiedeva anche l'ingaggio del fratello Vinnie Paul alla batteria, e Jeff Waters degli Annihilator, Mustaine ricontattò Chris Poland. Inizialmente, Poland accettò la proposta di risuonare con la band e registrò alcune demo per il nuovo imminente album Rust in Peace. Tuttavia, successivamente, persuaso dalla sua manager, si tirò indietro. Al suo posto, nel febbraio del 1990, venne scelto Marty Friedman, e con il senno del poi, probabilmente, non ci fu scelta più azzeccata. Circa 7 mesi più tardi, il 24 settembre 1990, i Megadeth, con la nuova formazione, pubblicarono Rust in Peace. Disco equiparabile e per molti addirittura considerato superiore allo storico Peace Sells. Un must-have del genere, che rappresenta indubbiamente uno dei vertici del metal in generale. Il brano di apertura Holy Wars, The Punishment Due, diviso in due parti, è probabilmente una delle opener più iconiche degli album dei Megadeth, e uno di quelli che diventerà un loro cavallo di battaglia.
un mix esplosivo di riff fulminei, assoli frenetici e aggressivi, arpeggi e continui cambi di tempo, un capolavoro di tecnica e precisione che mette in luce l'abilità tecnica di tutti e quattro i musicisti. La voce di Mustaine, da sempre un elemento distintivo e riconoscibile della band, è graffiante, aggressiva e si fonde perfettamente con ogni singola nota della canzone. Il testo di Holy Wars venne scritto da Mustaine dopo un episodio vissuto in Irlanda del Nord durante un tour, nel periodo dei Troubles irlandesi. Ignaro della situazione di conflitto tra protestanti e cattolici e della conseguente lotta tra l'esercito inglese e i militanti irlandesi dell'IRA, dedicò Anarchy in the UK alla causa irlandese e urlò la frase «Ridate l'Irlanda agli irlandesi», tra l'altro anche titolo di una canzone di Paul McCartney, scatenando una vera e propria rivolta tra il pubblico di fazioni opposte. La seconda parte invece è dedicata al personaggio dei fumetti Marvel The Punisher. Il secondo brano dell'album, Hangar 18, altro pezzo destinato a diventare una costante nella scaletta dei concerti, inizia con un riff molto simile, ma suonato in modo più veloce, ad un arpeggio composto da Mustaine durante il suo periodo con i Metallica, e che alla fine venne poi incluso dalla sua ex band nella canzone The Call of Cthulhu. E poi ancora brani come Take No Prisoners, Poison Was the Cure e Lucretia, dove c'è da sottolineare anche l'ottimo lavoro svolto alla batteria da Nick Menza, capace di imprimere il suo stile su ogni singolo brano del disco. Tornado of Souls è un altro pezzo destinato a lasciare un'impronta indelebile nella storia dei Megadeth e nel panorama della musica in generale. L'assolo opera di Marty Friedman è ancora oggi venerato come uno dei più brillanti e ispirati del genere, che testimonia la straordinaria creatività e tecnica del chitarrista americano. Lui stesso, ricordando il giorno in cui lo compose, dichiarò: «Quando ho finito l'assolo, Mustaine è entrato in studio. L'ha ascoltato una volta, si è voltato e, senza dire una parola, mi ha stretto la mano. È stato in quel momento che mi sono sentito davvero il chitarrista dei Megadeth». Un altro aneddoto raccontato sempre da Friedman riguarda il brano Five Magic. Avevo difficoltà a realizzare la parte ritmica, veloce e thrashy verso la fine. Quindi il produttore Mike Klink mi ha dato uno dei plettri di Slash che avevo in giro, e poi ho centrato la parte in una sola ripresa. Dawn Patrol, scritta da Ellefson, è un avvertimento su come sarebbe la vita dopo un eventuale incidente nucleare. La breve canzone è incentrata su un giro di basso accompagnato dalla batteria, un'atmosfera cupa e riflessiva sull'apocalisse nucleare. E con Rust in Peace, Polaris, l'album si conclude con un finale epico e potente. I riff iniziali sembrano quasi inseguire i tempi di batteria di Nick Menza, creando un'atmosfera intensa che culmina in un pezzo di puro thrash senza compromessi. L'artwork dell'album è stato creato dall'artista Ed Repka, lo stesso che, come abbiamo visto, disegnò anche la copertina di Peace Sells nel 1986. Nella cover, Vic Rattlehead viene raffigurato insieme a leader mondiali dell'epoca, tra cui George Bush, il presidente degli Stati Uniti, il leader sovietico Mikhail Gorbachev, Richard von Weizsäcker, il presidente della Germania Ovest, il primo ministro giapponese Toshiki Kaifu e il primo ministro britannico John Major, mentre osservano un corpo alieno. Mustaine prese spunto per il titolo dell'album da un adesivo che vide sul paraurti di una macchina, e come raccontò lui stesso, «Stavo guidando lungo l'autostrada e ho visto questo adesivo sul paraurti di un'auto che diceva «Una bomba nucleare potrebbe rovinarti l'intera giornata». E poi ho guardato dall'altro lato e c'era scritto «Che tutti i tuoi armamenti nucleari arrugginiscano in pace». A quel punto mi è venuto in mente il titolo Rust in Peace. L'album ricevette la certificazione di disco di platino e rappresentò un debutto trionfale per i Megadeth con la nuova formazione. Il successo li catapultò in un tour mondiale che non solo attirò l'attenzione, ma conquistò anche l'ammirazione dei fan in ogni angolo del pianeta, consolidando la posizione dei Megadeth come una delle band più influenti e amate nel panorama musicale internazionale.